Dimmi quanti in quella sala quanti cornuti c'erano Tutti Un'amica Amica Le amiche non esiste ne più Ma gioca in Spagna secondo te Fa il tiki-taka L'analisi è approfondita No non gioca in Spagna Zena no a me piace la compagnia E' un gioco alla Zeman Però La prendiamo sempre in culo Come no Domani già pubblico Regista è pubblico A me può essere pure un gesto Ma se parlava I particolari I dettagli I dettagli I dettagli I dettagli I dettagli Solo i dettagli Che bella Che bella A me Mi piace Perché scusate se È rafforzativo A me lo piace Bello A me lo piace La bucchiacca Perché La bucchiacca Perché È la bucchiacca Umida Mi piace Come si chiama La pina Ci piace Il blu Se a te piace La bucchiacca Quindi Non sei un jazzman Sei un bucchiacca Però Tutti e due Abbiamo in comune Che tutto io Non ho da cagliare Without Oh frate Ah With or without Io due You need Pucciac Without Without A pucciacca Non fumare nessuno Bellissima E' morto Vediamo Non lo sentire Allora No ma